Mamma mia, l'esploso! Oh, non piangono! Bala, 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 bala Ma quanto rinculava sta'arma, ragazzi? Ho trovato l'arma più rinculosa del mondo Non rancorosa, rinculosa Pollo, vieni qua, vieni qua, vieni qua, chic e little Chica e little, quanto è bello chic e little, raga Aia, mi hanno fatto male, aspetta un attimo, aia Fatte, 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 questo me la va 23 di ping questo server, what? Bello, 40 bingo Uè, è arrivato il sole ragazzi, splenne il sole davvero la piaggia C'è uno sopra qua io Uno di vita, uno di vita, uno di vita proprio, uno di vita bro Sì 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 Ancora ho messo a terra uno a sinistra mia, basta, aspetta gli altri Arriviamo, bi bro No, sono un coglione E' restabile Dario? Sì sì, ma sono stupido Forse si resta questo? No, è morto uno Mamma laga, mamma Mamma Elicottero, elicottero è freddissimo l'elicottero È sceso È un colpo lui eh Non lo vedo più Fatto, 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 fatto Bella colpa Sì, si scadono Non perché mi devi confermare subito Sì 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 sì, uno qua da me Sì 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 sì, uno qua da me Sì sì sì, uno qua da me Oh my god bro È un colpo quello Madre Stanno a fare belle killette Dai, bravi così, continuiamo Non muoviamo, non muoviamo Una malba lulla di pick Io vado diretto là Poi è finito il meme A me mi fai un cazzo E non ha piangelato Io li aggredisco ragazzi Aggredisci, li aggredisci senza chieda Porco due Ma cazzo Ma c'è un full team a pick Vado, vado, vado qua sotto Aggredisci, aggredisci Anch'io Anch'io Na, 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 na Na, na, na Ce n'è uno qua pure Ma che cazzo Davanti a noi, davanti a noi È morto Questo qua Questo qua c'ha uno di vita, eh, Predaxo Cioè, questo qua proprio Predaxo Scandalo d'uomo, eh Scandalo d'uomo, eh Mi devo imparare a sparare dopo io, ragazzi Quando vedo che c'ho pochi colpi Devo dire, ok, devi sparare dopo, Dario Mamma, mamma, mamma Ma ti pare che io devo beccare i tryharder qua? Eh, no, vedi, eh Devi stare attento Tryharder con l'uomo in gioppo Gioppo tryharder, bro Na, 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 na Na, na, na Dove il bacio, il bu Andamoni Mi sa che a sinistra c'è gente, davvero, spari blu Spari blu E il blu, di, di, di Andy è volato Oddio, ti sentiti Wolve Andy Dim kitchen Arbe Guardate Sanno mi E guardate Kill loro Tassi De Uno sotto L'hai visto? C'è un altro, eh Beh, sotto al fiume, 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 destra Skin bianca, due a sinistra Oh, non l'hai fatto a lui, aspetta, aspetta L'uno qua a sinistra È nato, è nato questo, raga Ha letto, raga Nemico, nemico Ma ti ammè un bastardo È ferito, è ferito, te l'ho pingato È ferito ancora Staccato Fatto Buono Ci sono le formiche, babboia, panettina Ah, ragazzi, ma voi Che cazzo è? Sono morto, davanti a me a destra, ne? Sto credendo, sto credendo A che risci? Dietro di me, dietro di me Entro qua a destra? Mamma mia, l'ho esploso! L'ho esploso, bro, l'ho esploso! Sei piscuttore? Davanti voi, raga A sinistra? Davanti a me, davanti a me L'altro è uno di vita, guarda, siamo rubati un pazzo Gli altri erano in fondo a sinistra, tipo Benvenuti nel mio mondo Hanno esplosato qua, hanno esplosato qua Sotto un'assistra qua Morto con in aria Oh, non sono dove Aiuto! C'è uno qua, c'è uno qua Ah, ma erano tre, erano tre, ok Erano tre, erano tre, non può farci niente C'erano tre, minchia, skin grigetta non si è vista Ci sono due a fiume, due a fiume Un altro di me Sono qua sotto, man shot, Andy Arrivo Un altro ancora? Oh, piedi uno, piedi uno No, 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 non arrivo Sto chiedendo da qua io, bravi? Abbiamo un cecchino a destra? Ci sono da una da sopra a destra Mi sparano ancora a me col cieco? Mi riesce a dare un imping Che provo a piccare Qua Ma che arma è? Che arma è, porco due Quanto per in culo Qui? Mi sparano Io ho sparato, io ho sparato a lui Sto busciandoli, sto busciandoli Sto busciandoli, sto busciandoli Diventi sopra ancora Dici, ho visto? Non c'ho manco più piastre io, bro Aspetta Cassa piastre, cassa piastre Eh, è tardi, sono girato, ho girato Mi hanno visto pure a me, tutti e due Gira la sinistra, gira la sinistra, gira la sinistra Ne vedo uno qua Altro, un altro Vado a te, un altro Oh mio Dio, ma sono in un colpo oggi, ma cos'è? Ultimo Oh mio Dio Non li vedo Avanti meto, vanno alla casa, vanno alla casa Oh, non mi slide bene, ma che cazzo è? Ha versato qua dentro Ho finito Guarda sta cazzo d'arma, che arma è? 3 tutti a destra, guarda quanti Mamma mia 3 a destra vostra, 3 a destra vostra Ma non si vede, comunque non si vedeva questo I 60 colpi, quanto ti fanno rinculare? Ho tirato uno Guarda anche l'altro Questa è finita Questo me ne porta, questo me ne porta L'altro dov'è? Staccato Guarda Ho finito L'altro stanno dietro, vero? Ti tiro a casa piastra che ne ho Davanti a me, davanti a me tutto il team Mamma mia Let's go Let's go Oh, non piagni Una volta che ne fai Che te stilamo noi Mamma mia Ti ho fatto il destra e la sinistra Dai Andy, resisti Resisti Andy Io ormai ci vivo in questa cosa No, vado via Vado via No Quando è così È la partita che non puoi resistere Ciao, ciao, ciao Vado a fare qui Ne ho stilate A Andy Una Due Due Andy No, nemmeno una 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 l'ho stilata a te Facciamola vedere Lasciala, lasciala non uscire Farla proprio vedere Gustiamo Gustiamocela Oh Eccoci qua Guardate qua C'era anche Andy Ha quittato E non c'è È un duvitrio, raga Esatto È un duvitrio, ragazzi Guarda Potremmo fare anche più kill Peccato Ma ha quittato veramente E' un duvitrio